Scusate, no, questa è la ciambella di Omer Scusate, ho fatto briciole ovunque Sono le tre e mezza, ho detto tutto Allora, ora c'è Sam, il bagnetto Con le cuffie Tutto tranquillo, aspetta Porca troia Non se n'era accorto Ce l'era, era lì ferma Non è vero Cosa ci fate lì fuori? Ma è da due ore che sei lì a far bagno per caso Ti sei rimasta cosa? Escile, escile, escile Quanti vogliono che li casca ora tutto, eh? Vestita così, devono andare a giro Matti, matti Sentite, adesso stiamo esagerando, ok? È stato molto divertente Non è uno scherzo, da qui escele Oh, che strano Eh, vabbè, oh, tanto Ormai, ti spaventiamo più Sentite, ne ho abbastanza Dietro, dietro, dietro Questo gioco del silenzio non mi piace per niente Tac Ciao, Samantha Questo è Sue Non credo che ti servirà a cercarmi con lo sguardo Apri gli occhi Oh, mio Dio È davvero bellissima Non trovi Josh Come ti fa sentire? Ti prego, no Sam Ma C'è Quella situazione che dovevo fare Salta Se nasconditi La bella è che hai visto Adesso mi nascondevo E che Di dafo Ma io forse devo nascondere Mi prendi in giro Niente maniglia Ho sbagliato completamente Ci abbiamo fatto Va affanculo Va affanculo Ero tesissimo Sì, però qui non è possibile Vieni qui vicino Vieni qui Inizialmente Puttana Eva Io Andiamo Andiamo Due Ssshh Certamente non è andata secondo i piani Che dici? Sì Che devo fare Per tutto questo? Quale errore? Scusa Convinto zio Ora sto dipinto Dai Oddio Stufi Ma che cazzo Psicosi Cinque ore all'alba Ehm Rimprovera Rimprovera Controllati Dai Puoi cercare di controllarti È giusto così Ok Sto zitta Ci fanno passare Sì però Ma qui ci sta Cassione Aia No Non voglio farlo Perché devo ammazzare l'animale? Perché? Ci casco Mi ricordo quando aveva detto Che certe cose non andrebbero fatte Sono i 2.21 e sono ancora lì Io dico no Speriamo sia estate Non so Le sorge prima Ci sono problemi Cambia Se riusciamo a parlare con qualcuno alla radio Gli diremo che ci serve aiuto Facciamo funzionare la radio Oh vai Hai detto eh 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 Trapola Cos'è? Non riesco a vedere che cos'è quello Una luce di sicurezza Attivata dal movimento credo Sì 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 Dal movimento Tutto troppo bene allora eh Non gli è ancora successo niente Quindi Ora è il momento giusto Per far precipitare la situation Si spacca la scala Non so Io lo spero che siamo quasi arrivati Perché deve succedere qualcosa È scritto C'è poi già qualcuno lì sopra Veloce No forse no Siete in culo al mondo Ma chi ve l'ha fatto fatemi venire qui Ma mi avrei preferito Una città Una metropoli Sai Lì l'aiuto Lo fanno veloce Un punto per me Sedempi Un punto di sutura Minimo Per favore Se c'è qualcuno in ascolto Ci serve aiuto Passo Passo Oh mio Dio Grazie a Dio Ci serve aiuto Presto Brutto State cercando di contattarci Servizio guardia parchi Nella contea di play Dai Sì Dio aiutate Ci siamo bloccati nella baita Sulla Blackwood Mountain E c'è un killer Ha già ucciso uno dei nostri amici Oddio Vi prego Venite a prenderci Eh vabbè Ciao Può intercettare Perfetto Ho capito Sì Ma bloccatelo in qualche modo Andateci in a fare sopra Oddio Mentre che cosa succede No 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 Io volevo dire di mai Eh no guarda Ora penso sia d'accordo Lasciamola morire Salva Emily Salva Emily No Quindi si salva Salva Emily puttana Eva No Farfalle bianche Ce la possiamo fare Ho detto che è un buon presagio Non è morta Non è detto Masca pure lui Può essere morto È vivo È vivo Lei? Com'è? È morta? Ancora non mi fido Andà di qua per forza Che cazzo è? Che cazzo è? Fate vedere chi è Porca puttana Cos'è? Morto Anch'io l'ho vista Che cosa ho sbagliato Stavolta Cosa sta succedendo qui? Non lo so Basta E va bene Come l'età di sangue Non mi piace affatto Eh ditemi dove dobbiamo andare allora Eh Chris Vieni dietro di me Per favore Aspetta Hai visto anche tu? No Cosa sarebbe quello? Sembrava Sembrava una figura trasparente Come un fantasma Sì Sono seria Va bene vai No Ti sbagli L'ho visto E ne sono certa Chris Credici per favore Non è una serata della Secondo te stiamo impazzendo No Sam può essere soltanto qui Andiamo Sì Io vado avanti Non mi giro Per nessuna ragione al mondo Lì c'erano già stati Normalissimo sta cosa Oh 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 Ma scherziamo? Oh mio dio che spavento No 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 Presenza spiritica ovunque Oh dio perché qui è tutto quanto così orribile Ti guardi dietro l'angolo Guarda Ti basta? Guarda Guarda Ma cosa? Ma che giocavi col cellulare stupido Stabituitendo Mashtag c'è un bel fantasma che ci dà la caccia Esqui Non c'è alcun fantasma Ho visto un fantasma E' sembra vanta Oh forse è bet C'è spazio Che ci abbiano seguito dopo la seduta spiritica Non lo so Non è così Eh va bene I fantasmi non esistono Ditto Bu Ora non credi a quello che hai visto Come fa un quadro a saltare di Guarda La maniglia Così Tac Ancora Guarda Oh mio dio Bella Guarda là Chris Non dirmi che non l'hai visto Lo vedi? L'ha visto un attimo Lo vedi? Io no Io non so Sì ma Chris Stiamo vicini La cosa più importante Guarda Chris Si vede dalle finestre Che cosa? Come una scena con babbole in tutto Sì Barbie Beh filma pure Vedi Questa chiavetta Che ti dicevo Il fantasma vuole aiutarci Ma Lo scherzo con la telecamera Nascosti ad aspettare Anna L'hanno scorsa Però seduta lì E là è dove stava me Guarda Qualcuno che era lì Deve essere il fantasma Vuole dirci che il pazzo Ha ucciso Anna E beh Credo che sia questo bastardo Ah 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 Dio Andi in qua Le cavolo Di bambole Aprono gli occhi Mai detti Barbie E Ken È il diario di Anna Oh mio dio Mike Sono così Ansiosa di stare con lui Eh Posso leggere Gli hanno rovinato tutto Eh Per quello Gli hanno rovinato Guarda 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 Uno rimarrà vivo Alla fine Tutto questo Guarda Guarda No Non mi dite Che non mi siete Cagati addosso Qua Prossimisodio Pannoloni Vediamo pure Questa Eh Vai Eh Vai È una roba Incredibile Sto gioco Sai com'è Quando hai una bella cotta Per qualcuno Mi stai dicendo Che abbiamo messo Una nostra amica fragile In una situazione Terribile Che l'ha portata A scappare E sparire nel nulla L'abbiamo ridicolizzata Davanti a tutti i suoi amici E al ragazzo Che le piaceva Quindi se ne conta Non riesco a immaginare Niente di peggio Certo Poi Per com'è andata Credo di non farcela più Pensaci Andarcene Come se la uccidessimo noi Coraggioso Ce ne vuole Ecco Continuo a pensare Che quei finti giornali Siano in qualche modo collegati Al tizio Che ha ucciso Josh Che senso Sento che ci sfugge qualcosa Insidere dietro l'angolo Farfalle bianche Farfalle bianche Sempre Muoiono tutti Farfalle bianche Catena e ganci Tutti i modi per morire Eh no Non sa che fare C'è chi gioca la play C'è chi fa i gameplay Su questo gioco C'è chi gli fa le 4 di notte Io Sì infatti Non ha senso Cos'è che ha senso ormai Sono stupido Io che mi illudo Di trovare qualcosa Che abbia un senso In questo gioco Dai Ho fatto la cosa Ancora Farfalle bianche Aia Boh Farfalle bianche Forse lo capite male Se non mi importa Merda Altro che fortuna Girati Dietro Dietro Mai Voltare le spalle Te lo trovi nel muso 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 Ah Ah Ok Che culo Abbiamo fatto una buona scelta Sam Chi è? Non è Sam Ci prende per il culo Dietro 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 Folle Chi è? Cazzo Allora Tutti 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 Non si salva Più nessuno Guarda è rimasto Mike Sono le 4 e 11 Se facessi un altro episodio Farei after Però Meglio di no Dai A voi Questo video Deve entrare nella mente E non scapparvi più Perché da qui in poi Niente Sarà più Come prima Ciao